Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video In questo nuovo video vedremo i Golia come non li avete mai visti Da una prospettiva diversa e in un momento totalmente diverso Ovvero il calasole Dunque mi raccomando ragazzi lasciate like, condividete il video, iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti Mi raccomando superiamo i 100 like per questo video Dunque direi di non perdere altro tempo e fica con i fili Dunque direi di non perdere altri Dai gli striped Siamo in mare aperto La caccia di tonni 10 batterie Guarda gli striped Sai cosa devi fare? Preparati la canna da mosca Occhio Cosa? Preso Non so cosa sia Penso uno striped Guarda che facciamo una fatina Boom baby Gira la canna dall'altra a fare così Vai Boom baby Guarda qua quanto pesce ti ho portato Ecco sono amata Uh guarda che onda che avevi dietro Lo so Urca Guarda Lo striped E mi son fermato apposta perchè ho visto che mangiano sulle pause Alzati in piedi No no mi immagino No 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 Oh oh No si era girato verso l'esca No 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 Dammi, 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 questa Mamma mia Mamma mia Bella bella E dai ti fai sfiancare da una trottina Guarda come tira Allora va coccando Top Top Eccolo qua Tana Sto leggermente in servore eh Leggermente Dai Max Dai Presa Sei sulla mangianza Vai Striped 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 Vai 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 Adesso ci facciamo trainare da uno striped Vai Top Guarda Guarda sotto Guarda sotto Lo vedi? Sì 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 ma il problema è farlo venire su Ti fai sfiancare da uno striped io Dei goli Boom Figata Questa è una figata Ah Diff No no Io l'ho mangiato Lo striped che me l'ha mancato Uh Preso Preso lo striped Cazzo Max Su 100.000 striped Tieni la ferma Fermo Eh Occhio c'avevi un pesci in sia No tienilo la ferma Oh Oh Mi viene su Tu vorresti che vienes mai no? No Eccolo qua Ok Tu sei? Sì con il pesce Eeeh Stanno partendo Vai Te lo guardino mi Ciano Vai Ciano Uh Tondino dei Golia Dammi qua Adesso vedi che te lo faccio Aspetta che fanno un'inversione qua Perché è intero No Finca mi stava portando via la canna Non è che Preso Fa il video fa il video fa il video Ah arrivo Il striped eh Grazie Mauro Eh? Ce l'hai la GoPro? Sì Grazie Mauro Del topo Eh Eh Guarda come pieghi il canino Guardalo qua Faglielo vedere che si vede bene Boom baby Passa la canna che te lo tiri su Ok Vai Fermo Sai qua Ok Vai No no te lo tiri su te Ah ok Vedi bene il topo Vai Guardalo la perfetto al lato della bocca Perfetto Guardalo qua I miei amici da casa il mouse Boom Odesss Tira fuori l'anatra che li prendo Il motore Guarda non buttarti in acqua Il motore Ok che arriva allo striped Attenzione avvisiamo la gentile cliente Era che lo striped è arrivato Dai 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 Lo prendiamo così Sta facendo i circhi Sto facendo il cerchio No veramente ha fatto il cerchio però Guardalo Hai presente che Dai pompa Dai tu una punto com Dai lo prendiamo Marciano non dobbiamo prendere Tira fuori l'arpiglion L'arpiglion Tira fuori l'arpiglion Mamma mia Con lo sfondo così tra l'altro Guardalo Ci gira intorno Il maledetto Seguilo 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 Che cannolo Dai striped in maniera Ignorante Urca puttana Rosso striped Il motore Il ciano No No Non ho ferrato abbastanza forte Preso Striped Striped Guarda come la piega Io la piego sempre Piego e castigo Maledetto Guarda che roba Fa apposta Vai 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 Tutto tuo No se gira adesso Tirolo di qua Se magari ti spegne il motor E' il motore E' il motore E' il motore E' il motore Olle Boom Adesso hai fatto 18 con quello lì Possiamo fare con la livello lì 18 Un'altra cosa più bella Puttana Cos'è Era l'asso E' uno striped Porca puttana Questo è grosso Era l'asso speso Scende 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 Tocca un attimo BAM Parte Come la piega Vai Marciano Vai Ciano Come Marciano Ciano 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 Questa è una padella Questa è una padella Guarda che roba Guarda che roba Guarda come la piega Top Guarda che figata In mezzo alla mancanza di Golia Guarda che questo è un padellone Ti avviso Mamma mia Guarda che ci gira la barca lui eh Cioè ci ha girato Solo con il motore di traverso Cioè ci ha girato la barca Popper, bus, bike and water Vai Tieni L'hai appena detto te Oh c'era il bus già qua Pronto ad attaccare Sei pronto? Non so Guardalo Guardalo Vai Marciano Guardalo come la piega Guarda che sono Oggi che va sul motore Ecco Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Dai tiri la su che la testa Vai Che fail Dai che sto piegati me l'ha mancata no si che popperata ho appena iniziato ho appena iniziato la strippata e l'ha attaccato a